Sono in cinque, dallo steccato Foli W Fior, Roberto Vecchione insalchi, il team alert al training, i colori della Zacon Joe, il 2 Frenky LJ, Federico Esposito per team gocciadoro, Stefano Bondi alla proprietà, il 3 Fascino Luis, Crescenzo Maione, sabato bevi l'acqua, il 4 Faberge Regal, l'unica a correre sferrata, Giorgio D'Alessandro Senior, interprete e allenatore, i colori del signor Antonio Cagliazzo, il 5 Floyd Giri Falco, Gennaro Riccio, team gocciadoro, Michelangelo Francese. Ed è proprio Floyd Giri Falco ad assumere l'iniziativa su Frenky LJ, che precede Fascino Luis, poi Foli W Fior, chiude Faberge Regal, il favoritissimo Frenky LJ, passa a condurre dopo 200 metri in 14. Lo segue in seconda posizione Floyd Giri Falco, poi Fascino Luis, Foli W Fior e Faberge Regal, primo quarto in decelerazione in 29.5, ha ridotto parecchio il ritmo Federico Esposito in salchi a Frenky LJ, e completa 600 soporiferi in 45.9, si viaggia a media di 1.16.5, ancora più lenta la frazione successiva, vanno veramente di passo in curva, muove all'esterno Foli W Fior, metà gara in 1.2.2, ultima frazione in 17, andamento esasperatamente tattico, poi l'accelerazione improvvisa, 14.5 di frazione 16.8 il chilometro a lunga Frenky LJ, seguito da Floyd Giri Falco, con ai lati Foli W Fior. Eccellente la frazione dai 1.000 a 1.002 in 13.7, 1.30 e mezzo, tre quarti di miglio, fuga per la vittoria del figlio di Ridley Espress e Sieto Alderrio, che entra in chiaro vantaggio in retta, adesso deve un po' guidarlo Federico Esposito e anche comandarlo, si avvicina a Foli, Foli è propositivo, va su Frenky LJ, Foli W Fior avvicina Frenky che però si difende, sin sul traguardo, terzo posto per Floyd Giri Falco. Frenky LJ ha fatto tremare i suoi numerosi sostenitori, un calo ai 150 conclusivi, ha messo in corsa Foli W Fior che aveva mosso a palo lontano e lo ha avvicinato sensibilmente nei metri conclusivi, chiudendo ad un'incollatura o anche meno dal vincitore. Terzo posto per il rientrante Floyd Giri Falco, media di 1.14.9, con chiusa in 57.5. vince Frenky LJ, corre molto bene Foli W Fior.